Lezione Lezione Bola Palla Bola Palla Bola Palla Bola Palla Ser Essere Ser Essere Ser Essere Ser Essere Ciudad Città Ciudad Città Ciudad Città Ciudad Città Amigo Amico Amigo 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 Desde A partire Dal Desde A partire Dal Desde A partire Dal Desde Lieto Lieto Bueno Bene Bueno Bene Bueno Bene Ola Ciao Ola Ciao Ola Ciao Ola Ciao A chi Qui Qui A chi Qui A chi A chi Qui LECZION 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 BOLA PALLA BOLA PALLA SER ESSERE SER ESSERE CIUDAD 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 Amigo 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 Desde A partire Dal Desde A partire Dal Alegre Lieto Alegre Lieto Bueno Bene Bueno Bene Ola Ciao Ola Ciao A chi Qui A chi Qui Como Come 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 io nel introdurre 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 dejar permettere permettere agradable simpatico parche parche jugar giocare jugar giocare jugar giocare scienza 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 ciencia, scienza, ber, vedere, ber, vedere, ber, vedere. come, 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 io, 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 in, nel, in, nel, introducir, introdurre, introducir, introdurre, dejar, permettere, dejar, permettere, agradable, simpatico, agradable, simpatico, parque, parco, parque, parco, jugar, giocare, jugar, giocare, ciencia, scienza, ciencia, scienza, ber, vedere, ber, vedere, grazie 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 a a a a a a a a arriba su su arriba su arriba su arriba su calentar caldo calentar caldo calentar caldo calentar caldo Nosotros, noi. Bienvenido. Benvenuto. Bienvenido. Benvenuto. Bienvenido. Benvenuto. Bienvenido. Benvenuto. Tu. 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 Hermano. Fratello. Hermano. Fratello. Hermano. Fratello. Hermano. Fratello. Comprovar. Dai un'occhiata. Comprovar. Dai un'occhiata. Comprovar. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. classe grazie a a, arriba, su, arriba, su, calentar, caldo, calentar, caldo, nosotros, noi, nosotros, noi, bienvenido, bienvenuto, bienvenido, bienvenuto, tu, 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 hermano, fratello, hermano, fratello, comprovar, dai un'occhiata, comprovar, dai un'occhiata, classe, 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 ben, venire, ben, venire, ben, venire, ben, venire, scusa para per para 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 per para per tener avere tener avere tener avere avere escucha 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 ascolta escucha ascolta escucha ascolta medio mezzo medio mezzo medio mezzo medio mezzo magnana mattina magnana mattina magnana mattina magnana mattina Perder Perder Todos Tutti Venire Venire Escusa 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 Para Per Para Per Tener Tener Avere Tener Avere Escucha Ascolta Escucha Ascolta Medio Mezzo Medio Mezzo Mañana Mattina Mañana Mattina Madre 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 Perder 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 me stessa mi mismo me stessa mi mismo me stessa i e i e i e i e i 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 rilassare de repuesto scorta de repuesto scorta de repuesto scorta de repuesto scorta encima sopra enzima sopra enzima sopra enzima sopra opinión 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 De acuerdo, essere d'accordo. de acuerdo essere d'accordo de acuerdo essere d'accordo violento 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 lucha combattimento lucha combattimento lucha combattimento lucha combattimento inventar inventare inventar inventare sencillo semplice sencillo semplice casco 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 relajarse rilassare rilassare derrepuesto scorta derrepuesto scorta encima sopra encima sopra opinión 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 de acuerdo essere d'accordo de acuerdo essere d'accordo violento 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 lucha combattimento lucha combattimento lugar posto lugar posto lugar posto lugar posto evicvit resbalan 中 scivolado rsbalo o sal Hola fuoco orgulloso cavallo cavallo biblioteca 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 Differenza Qualquer cosa Nulla Qualquer cosa Nulla Volontario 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 Increibile Stupefacente Increíble Stupefacente Increíble Stupefacente Increíble Stupefacente Lugar Posto Lugar Posto Resvalón Resvalón Scivolare Resvalón Scivolare Fuego Fuoco Fuego Fuoco Orgulloso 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 Orgoglioso Cavallo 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 Qualquer cosa Qualquer cosa Nulla Volontario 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 Increíble Stupefacente Increíble Stupefacente Fila Riga Fila Riga Fila Riga Fila Riga Edificio Costruzione Edificio Costruzione Edificio Costruzione Edificio Costruzione Susurro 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 Todavía Ancora Actividad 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 Información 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 Programma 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 Grafico Sano salutare, sano, salutare, sano, salutare, sano, salutare cangilon, secchio, fila, riga, fila, riga, edificio, costruzione, edificio costruzione, susurro, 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 todavía, ancora actividad, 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 actividad informazion, informazione, informazion, informazione programma, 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 programma Grafico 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 Sano Salutare Sano Salutare Cangilon Secchio Cangilon Secchio Difficile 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 Comida Pasto Comida Pasto Comida Pasto Residuos Residuos Fresco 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 Cuidado Cura Cuidado Cura Cuidado Cura Cuidado Cura Ambiente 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 Excelente Contaminar inquinare, contaminar, inquinare, contaminar, inquinare, contaminar, inquinare, ganar, vincere, ganar, vincere, ganar, vincere, ganar, vincere, salud, salute, salud, salute, salud, difficile, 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 comida, pasto, comida, pasto, residuos, refiuto, residuos, refiuto, fresco, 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 cuidado, cura, cuidado, cura, ambiente, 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 excelente, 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 eccellente, contaminar, inquinare, contaminar, inquinare, ganar, vincere, ganar, vincere, salud, salute, salud, salute, principale, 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 ingegnere ingegnere pilota pilota científico scienziato angelo ejemplo esempio esempio soldado Soldato Futuro Futuro Naturaleza Natura Naturaleza Natura Naturaleza Natura Naturaleza Natura Planta Pianta Planta Pianta Planta Pianta, planta, pianta, principal, principale, principal, principale, ingegniero, ingegnere, ingegnere, piloto, pilota, piloto, científico, scienziato, científico, scienziato, angel, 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 ejemplo, esempio, ejemplo, esempio, soldado, soldato, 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 futuro, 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 naturaleza, natura, naturalesa, natura, planta, pianta planta pianta el respeto rispetto el respeto rispetto el respeto rispetto rispetto salvaje selvaggio salvaje selvaggio salvaje selvaggio salvaje selvaggio sitio posto sitio posto sitio posto sitio posto rosa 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 boleto biglietto boleto biglietto boleto biglietto boleto biglietto tamaño talla tamaño talla tamaño talla tamaño talla il plástico la plasti plasti il plastico, plastica reciclar, riciclare riciclar, riciclare algunas veces, qualche volta generalmente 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 il rispetto il rispetto salvaje selvaggio posto posto rosa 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 Boleto Biglietto Boleto Biglietto Tamaño Taglia Tamaño Taglia El plastico Plastica El plastico Plastica Reciclar Riciclare Algunas veces Qualche volta Algunas veces Qualche volta Generalmente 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 Pasado Passato Pasato Pasato passato empresario combatiente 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 programador programatore programador programatore programador programatore avogado avvocato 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 presidente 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 pianista pianista corporation centro commerciale centro commerciale Centro Comerciale Internet Hacer clic Pasado Empresario Uomo d'affari Empresario Uomo d'affari Combatiente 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 Programador Programmatore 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 Avogado Avvocato Avogado Avvocato Presidente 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 Pianista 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 Centro Comercial Centro Commerciale Centro Comercial Centro Commerciale Internet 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 Hacer click Click Hacer click Click Cuenco Ciotola Cuenco Ciotola Cuenco Cuenco Ciotola Risa Ridere Risa Ridere Risa Ridere Risa Ridere Signor Signore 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 Signor, Signore Javon, Sapone Javon, Sapone Javon, Sapone Javon, Sapone Paspel, Torta Paspel, Torta Paspel, Torta Paspel, Torta Lanfar, Gettare Lanfar, Gettare Lanfar, Gettare Lanfar, Gettare Giorar, Piangere Giorar Piangere Giorar Piangere Giorar Piangere Ruido Rumore Ruido Rumore Ruido Rumore Ruido Rumore Dio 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 Diligente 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 Quenco Ciotola Ciotola Risa Ridere Risa Ridere Signor Signore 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 Javon Sapone Javon Sapone Paspel Torta Paspel Torta Lanfar Gettare Lanfar Gettare Giorar Piangere Giorar Piangere Ruido Rumore Ruido Rumore Dio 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 Diligente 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 Clima Tempo Meteorologico Clima Tempo Meteorologico Clima Tempo Meteorologico Clima Tempo Meteorologico Nublado nuboloso, nublado, nuboloso, nublado, nuboloso, nublado, nuboloso, niebla, nebbia, niebla, nebbia, niebla, nebbia, niebla, nebbia, templado, mite, templado, mite, templado, mite, simbolo, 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 Ventoso Platano Banana Platano Banana Platano Banana Platano Banana Valiente Coraggioso Valiente Coraggioso Valiente Coraggioso Valiente Coraggioso Inteligente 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 intelligente suerte fortunato suerte fortunato suerte fortunato suerte fortunato clima tempo meteorologico clima tempo meteorologico nublado nuvoloso nublado nuvoloso niebla nebbia niebla nebbia templado mite templado mite simbolo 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 ventoso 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 platano banana platano banana valiente coraggioso valiente coraggioso inteligente intelligente inteligente intelligente suerte suerte fortunato suerte fortunato seco asciutto seco asciutto seco asciutto seco asciutto brumoso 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 nebbioso nevado nevoso nevado nevoso nevado nevoso nevado, nevoso, soleado, soleggiato, soleado, soleggiato, soleado, soleggiato, soleggiato, viaggio, viaggio, rapido, presto, rapido, presto, rapido, presto, rapido. Presto Monigote de nieve Tupazzo di neve Temperatura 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 Volverse Diventare Volverse Diventare Volverse Diventare Volverse Diventare Creer Credere Creer Credere Creer Credere Creer Credere Secco Asciutto Secco Asciutto Brumoso Nebbioso Nebbioso Brumoso Nebbioso Nevado Nevoso Nevado Nevoso Soleado Soleggiato Soleado Soleggiato Viaje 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 Monigote de nieve Tupazzo di neve Monigote de nieve Tupazzo di neve Temperatura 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 Volverse Diventare Volverse Diventare Creer Credere Creer Credere Calendario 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 Ziclo Ciclo Ziclo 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 ciclo churches honesto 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 sopra la minestra sopra la minestra sopra la minestra, sopa, la minestra, camarero, cameriere, camarero, cameriere, camarero, cameriere, classico, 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 sol, luci del sole, sol, luci del sole, sol, Luci del sole. Corredor. Corridore. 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 Giubbioso. Piovoso. Giubbioso. Piovoso. Favola. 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 Calendario Ciclo Onesto Sopa La minestra Sopa La minestra Camarero Cameriere Camarero Cameriere Classico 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 Sol Luci del sole Sol Luci del sole Corredor Corridore Corredor Corridore Lluvioso Piovoso Lluvioso Piovoso Fábula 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 Encantador Bello Encantador encantador, bello, encantador, bello, encantador, bello, nacido, nato, nacido, nato, nacido, nato, trece, tre, trece, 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 continuar, drago, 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 continuare, drago, continuar, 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 drago, continuar NIEVE MENSAJE MESSAGIO LUNA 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 PELIGROSO PERICOLOSO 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 VACACIONES VACANZA VACACIONES VACANZA VACACIONES VACANZA VACACIONES VACANZA ARROZ RISO ARROZ RISO ARROZ RISO ARROZ RISO ENCANTADOR BELLO ENCANTADOR BELLO NACIDO NATO NACIDO NATO TRECE TREDICI TRECE TREDICI CONTINUAR DRAGO CONTINUAR DRAGO NIEVE LA NEVE NIEVE LA NEVE MENSAJE MESSAGIO MENSAJE MESSAGIO LUNA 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 PELIGROSO PERICOLOSO PELIGROSO PERICOLOSO VACACIONES VACANZA ARROZ RISO ARROZ RISO RISO PARTIDO INCONTRO PARTIDO INCONTRO PARTIDO PARTIDO INCONTRO partido, incontro, invitazione, invitare, invitazione, invitare, invitazione, invitare, ragionare Razon Ragionare Razon Ragionare Come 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 Escoger Scegliere Escoger Scegliere Escoger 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 Scegliere Sostener Tenere Sostener Tenere Sostener Tenere Sostener Tenere Prisa Frita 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 Abeja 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 Abe Abeja Abeja Abe Masculino Masculino Maschio Masculino Maschio Masculino Recoger Recog 있고요 Recoger Raccogliere Recoger Rec健 Accul 반�ingen Rail will just be erfected Rebac deixa Eino Incontro. Partido. Incontro. Invitazione. Invitare. Invitazione. Invitare. Razone. Ragionare. Ragionare. Come. Come. Escoger. Scegliere. Escoger. Scegliere. Sostener. Tenere. Sostener. Tenere. Prisa. Fritta. Prisa. Fritta. Abeja. Ape. Abeja. Ape. Masculino. Maschio. Masculino. Maschio. Recoger. Raccogliere. Recoger. Raccogliere. Uovo. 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 therapist. Alimentar. Alimentazione. Alimentar. Alimentazione. alimentar, alimentazione, insetto, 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 distrito, quartiere, distrito, quartiere, distrito, quartiere, che mar, bruciare, che mar, bruciare, che mar, bruciare, che mar, bruciare, pintar, dipingere, pintar, dipingere, pintar, dipingere, gol, obiettivo, gol, obiettivo, gol, obiettivo, gol, obiettivo, iglesia, chiesa, iglesia, chiesa, ricorda, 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 Saludar, salutare, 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 salutare. Guevo, uovo, guevo, uovo. Alimentar, alimentazione, alimentar, alimentazione, insetto, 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 distrito, quartiere, distrito, quartiere, chemar, bruciare, chemar. Bruciare, pintar, dipingere, pintar, dipingere. Gol, obiettivo, gol, obiettivo. Iglesia, chiesa, iglesia, chiesa. Recuerda, ricorda, ricorda, ricorda. Saludar, salutare, salutare. Salutare Brillante Luminosa Brillante Luminosa Brillante Luminosa Brillante Luminosa Oscuro Oscuro Buio Oscuro Buio Oscuro Oscuro Buio Eschi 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 Dreina Regina Dreina Regina Dreina Regina Dreina Regina Liber Capo LIDER, CAPO RECTANGULO RECTANGOLO TOMBA PABO TACCHINO PABO TACCHINO PABO TACCHINO OTRO UNASTRO OTRO UN ALTRO OTRO UN ALTRO BRILLANTE LUMINOSA BRILLANTE LUMINOSA OSCURO BUIO OSCURO BUIO ESCHI SCIARE ESCHI SCIARE OLVIDAR DIMENTICARE OLVIDAR DIMENTICARE REINA REGINA REINA REGINA LIBER CAPO LIDER CAPO RECTANGULO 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 OTRO UN ALTRO OTRO UN ALTRO MAIZ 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 MEMORANDUM PROMEMORIA MEMORANDIUM PROMEMORIA MIEL MIELL MIEL MIEL MIELL MIELL MIELLE bloccare laico posare laico posare laico posare laico posare costruire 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 lato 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 Lato. Lado. Lato. Marron. Marrone. Marron. Marrone. Marron. Marrone. Claro. Chiaro. Noce. Notte. Noce. Notte. Noce. Notte. Noce. Notte. Maiz. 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 Memorandum. Promemoria. Memorandum. Promemoria. Miel. Miele. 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 Blochear. Bloccare. Blochear. Bloccare. Laico. Posare. Laico. Posare. Costruir. Costruire. Costruir. Costruire. Lado. Lato. Lato. Marron. Marrone. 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 Claro. Chiaro. Claro. Chiaro. Noce. Notte. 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 Famoso. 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 Izquierda. Derecho. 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 dritto, derecho, dritto, oficina, ufficio, oficina, ufficio, oficina, ufficio, oficina, ufficio. inviare durante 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 lejos lontano lejos lontano lejos lontano lejos Lontano. Cerca. Nelle vicinanze. Cerca. Nelle vicinanze. Cerca. Nelle vicinanze. Turismo. Giro turistico. Turismo. Giro turistico. Turismo. Giro turistico. Banco. Banca. Banco. Banca. Banco. banca famoso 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 izquierda sinistra izquierda sinistra derecho dritto derecho dritto oficina ufficio oficina ufficio enviar inviare enviar inviare durante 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 lejos lontano lejos lontano cerca nelle vicinanze cerca nelle vicinanze turismo giro turistico turismo giro turistico banco banco banca banco banca redondo il giro redondo il giro il giro il giro redondo il giro sugerir sugerire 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 mientras повторio mientras mentre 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 mientras mentre mientras mentre Impressionare Targeta Postal Cartolina Ferrocarril Cerrovía Cerrovía Ferrocarril Ferrocarril Ferrovia Espectaculo Mostrare Espectaculo Mostrare Espectaculo Mostrare Espectaculo Mostrare Frente Davanti Frente Davanti Frente Davanti Frente Davanti Sensación Sentire Sensación Sentire Sensación Sentire Sensación Sentire Ya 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 Redondo El Giro Redondo El Giro Sugerir Sugerire Sugerir Sugerire Mientras Mentre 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 Impresionar Impresionare Impresionar Impresionare Tarjeta Postal Cartolina Tarjeta Postal Cartolina Ferrocarril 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 Frente Davanti Frente Davanti Sensación Sentire Sensación Sentire Ya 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 Pasar Passaggio Pasar Passaggio Pasar Passaggio Pasar Passaggio Povere Povero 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 Temprano presto temprano presto temprano presto temprano presto tigre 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 ruta itinerario ruta itinerario ruta itinerario ruta itinerario perché per chi perché per chi perché perché Asia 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 Descubrir Scoprire Descubrir Scoprire Descubrir Scoprire Descubrir Scoprire Corazón Cuore Corazón Cuore Corazón Cuore Corazón Cuore Isla Isola Isla Isola Isla Isola Isla Isola Pasar Passaggio Pasar Passaggio Povere Povero Povere Povero Temprano Presto Temprano Presto Tigre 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 Pronto Ruta Itinerario Ruta Itinerario ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? Asia Asia Descubrir Corazón Isla Isla Indio Indiano Indiano Indio Indiano Indio Indiano Istorico Correo posta correo tipo genere tipo genere tipo genere tipo genere prestare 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 alcanfar raggiungere alcanfar raggiungere alcanfar raggiungere alcanfar raggiungere elettronico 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 connectar collegare connectar collegare connectar collegare connectar collegare collegare mediante attraverso mediante attraverso mediante attraverso mediante attraverso negozio attività commerciale negozio attività commerciale negozio attività commerciale indio indiano indio indiano storico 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 correo posta correo posta tipo genere tipo genere prestar prestare prestar prestare alcanfar raggiungere alcanfar raggiungere elettronico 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 conectar collegare collegare mediante attraverso negozio attività commerciale negozio attività commerciale cucinar cucinare cucinar cucinare cucinar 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 Bever Paga Pagare Paga Pagare Paga Pagare Paga Pagare Cambio Modificare Cambio Modificare Cambio Modificare Cambio Modificare Perro Cane Perro Cane Perro cane, perro, cane, fallar, fallire, fallar, fallire, fallar, fallire, fallar, fallire. Necesitar. Bisogno. Orden. Ordine. Orden. Ordine. Orden. Ordine. Tienda. Negozio. Tienda. Negozio. Tienda. Negozio. Tienda. Negozio. Espacio. Spazio. Espazio. Spazio. Spazio. Espazio. Espazio. Spazio. Espazio. Cocinar. Cucinare. Cocinar. Cucinare. Bever. Bere. Bever. Bere. Paga. Pagare. Paga. Pagare. Cambio. Modificare. Cambio. Modificare. Perro. Cane. Perro. Cane. Fallar. Fallire. Fallar. Fallire. Necesitar. Bisugno. Necesitar. Bisugno. Orden. Ordine. Orden. Ordine. Tienda. Tienda. Negozio. Tienda. Negozio. Espacio. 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 Fuerte. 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 Amarillo. giallo amarillo Lento Avion aereo avion aereo avion aereo avion aereo avion aereo exterior estrañero exterior estrañero exterior estrañero exterior estrañero aereo lirio ghiglio mercato ricco vender vendere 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 dominar maestro dominar maestro dominar maestro maestro fuerte forte fuerte forte amarillo giallo amarillo giallo lento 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 avión aéreo avión aéreo exterior extraniero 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 lirio guillo lirio guillo mercato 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 rica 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 vender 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 dominar maestro dominar maestro regreso a ritorno regreso a ritorno regreso a ritorno proprietario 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 proprietario, caccia, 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 cattura, catturare, cattura, catturare, cattura, catturare, cattura, catturare, oreja, orecchio, oreja, orecchio, punto, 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 estudiar, estudia, estudiar, estudia, studia supervivencia cola coda Cola Coda Coda Gogha Coda Coda Juntos Insieme Juntos Insieme Juntos Insieme Juntos Insieme regreso, ritorno, regreso, ritorno, proprietario, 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 caffar, caccia, caffar, caccia, captura, catturare, cattura, catturare, oreja, orecchio, punto, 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 estudiar, estudia, estudiar, estudia, supervivencia, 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 cola, coda, cola, coda, juntos, insieme, juntos, insieme, seguro, sicuro, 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 costoso, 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 mità, metà, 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 comunicar, comunicare, comunicar, comunicare, comunicar, comunicare, comunicar, comunicare, movimiento, mossa, movimiento, mossa, movimiento, mossa, movimiento, mossa, Pregunta Domanda Pregunta Domanda Pregunta Domanda Pregunta Domanda Debiles Débole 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 debiles debole barato a buon mercato barato a buon mercato barato a buon mercato barato a buon mercato salvar salvare salvar salvare salvar salvare salvar salvare frio freddo frio freddo frio frio freddo seguro sicuro seguro sicuro costoso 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 mitad metá mitad metá comunicar comunicare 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 movimiento mossa movimiento mossa pregunta domanda pregunta domanda debiles debole debiles debiles debole barato a buon mercato barato a buon mercato salvar salvare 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 frío freddo frío freddo planeta pianeta planeta pianeta planeta pianeta planeta pianeta estanoche stasera esta noche stasera esta noche stasera esta noche stasera cielo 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 Dinero, i soldi, parecer, sembrare, parecer, sembrare, parecer, sembrare, parecer. Sembrare, servizio, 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 nino, ragazzo, nino, ragazzo, nino, ragazzo. Excursión, giro. Excursión, giro. Excursión, giro. Excursión, giro. Hace, fa. Hace, fa. Hace, fa. Hace, fa. Pierna, gamba. Pierna, gamba. Pierna, gamba. Pierna, gamba. Planeta, pianeta. Planeta, pianeta. Esta noche. Stasera. Esta noche. Stasera. Cielo. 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 Dinero. Dinero. I soldi. Dinero. I soldi. Parecer. Sembrare. Parecer. Sembrare. Servizio. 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 Niño Ragazzo Niño Ragazzo Excursión Giro Excursión Giro Hace Fa Hace Fa Pierna Gamba Pierna Gamba Conjunto Impostato Conjunto Impostato Conjunto Impostato Conjunto Impostato Poner Mettere Poner Mettere Poner Mettere Poner Mettere Solo Appena Solo Appena Solo Appena Solo Appena Empujar Spingere Empujar Spingere Empujar Spingere Empujar Spingere Telescopio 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 Abajo Jù Abajo Jù Abajo Jù Abajo Jù Juguete Giocattolo Juguete Giocattolo Juguete Giocattolo Juguete Giocattolo Tierra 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 Anillo Squillare Anillo Squillare Anillo Squillare Anillo Squillare Azul Blu Azul Blu Azul Blu Azul Blu Conjunto Impostato Conjunto Impostato Poner Mettere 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 Solo Appena Solo Appena Empujar Spingere Empujar Spingere Telescopio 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 Abajo Giù Abajo Giù Juguete Giocattolo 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 Tierra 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 Anillo Squillare Anillo Squillare Azul Blu Azul Blu Flotador Galleggiante Flotador Galleggiante Flotador Galleggiante Flotador Galleggiante Fuera de Al di fuori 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 Transbordador espacial Space Shuttle Transbordador espacial Space Shuttle Transbordador espacial Space Shuttle Transbordador espacial Space Shuttle extraño, strano, suave, morbido, suave, morbido, suave, morbido, suave, morbido, suave. morbido, lube, nube, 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 n dano daño dano sitio web sito web sito web sito web sito web sito web sito web Perchanto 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 Ligero Luce Ligero Luce Ligero Luce Ligero Luce Flotador Galleggiante Flotador Galleggiante Fuera de Al di fuori Fuera de Al di fuori Transbordador espacial Space Shuttle Transbordador espacial Space Shuttle Extraño Strano Extraño Strano Suave Morbido Suave Morbido Nube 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 Dan Dan Sitio Web Sitio Web Sitio Web Sitio Web Por ciento Perchanto Por ciento Perchanto Ligero Luce Ligero Blanco Blanco Bianca Blanco Bianca Blanco Bianca Blanco Bianca Saltar saltare proprio proprio suelo terra suelo terra suelo terra suelo terra special speciale special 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 cometa aquilone cometa aquilone cometa aquilone cometa aquilone ademas hanke ademas hanke ademas hanke ademas hanke mas altro mas altro mas altro mas altro museo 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 circulo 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 blanco, bianca, blanco, bianca, saltar, saltare, saltar, saltare, proprio, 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 suelo, terra, suelo, terra, especial, speciale, speciale, cometa, aquilone, cometa, aquilone, además, anche, además, anche, mas, altro, museo, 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 circulo, cerchio, circulo, cerchio, dibujos animados, cartone animato, dibujos animados, cartone animato, dibujos animados, cartone animato, dibujos animados, cartone animato, esconder, nascondere, tijeras, forbici, tijeras, forbici, tijeras. Buscar, cercare, buscar, cercare, buscar, cercare, mendigar, elemosinare, mendigar, elemosinare, media, significare, media, significare, media, significare, media, significare, media, Significare Passaporte Passaporto Passaporte Passaporto Solitario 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 fiebre medicina medicina dibujos animados cartone animato esconder nascondere tijeras forbici buscar cercare buscar cercare mendigar elemosinare mendigar elemosinare media significare media significare passaporte passaporto passaporte passaporto solitario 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 fiebre febbre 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 medicina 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 tablero tabola tablero tabola tablero tabola tablero tabola liquido chi cola liquido chi cola liquido chi cola liquido chi cola Occurrir, accadere, poesia, poesia, poema. Poesia, poema, poesia, grazioso, divertente, grazioso, divertente. Favorito, preferito. Favorito, preferito. Favorito, preferito. Personaje, personaggio. Personaje, personaggio. Personaje, personaggio. Mascota, portafortuna. Mascota, portafortuna. Mascota. Portafortuna. Mascota. Portafortuna. Animar. Rallegrare. Animar. Rallegrare. Animar. Rallegrare. Evento. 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 Tablero. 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 Tabola. liquido, che cola, liquido, che cola, occorrir, accadere, occorrir, accadere, poema, poesia, poesia, grazioso, divertente, grazioso, divertente, favorito, preferito, preferito, personaggio, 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 mascota, portafortuna, mascota, portafortuna, animar, rallegrare, animar, rallegrare, evento, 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 sacudir, scuotere, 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 esposa molle esposa molle esposa molle esposa molle esposa molle a lo largo lungo a lo largo lungo a lo largo lungo a lo largo lungo importante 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 sin senza sin senza sin senza obedecer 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 obbedire obedecer obbedire obedecer obbedire informe rapporto informe rapporto informe rapporto informe rapporto la seguridad sicurezza la seguridad sicurezza la seguridad sicurezza la seguridad sicurezza eléctrico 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 Eschina, Angolo, Eschina, Angolo, Eschina, Angolo, Sacudir, Scuotere, Sacudir, Scuotere, Esposa, Moglie, Esposa, Moglie, A lo largo, Lungo, A lo largo, Lungo, Importante, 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 Sin, Senza, Sin, Senza, Obedecer, Obedire, Obedire, Informe, Rapporto, Informe, Rapporto, La Seguridad, Sicurezza, La Seguridad, Sicurezza, Eléctrico, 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 Eschina, Angolo, Eschina, Angolo, caso astuccio caso astuccio caso astuccio caso astuccio hecho fatto hecho fatto hecho hecho fatto sognoliento assonnato sognoliento sognoliento assonnato sognoliento assonnato la carretera strada la carretera strada la carretera strada la carretera strada tráfico tráfico condutor veicolo veicolo pocos pochi soltar far cadere soltar far cadere soltar far cadere fumar fumo fumar fumo fumar fumo fumar fumo caso astuccio caso astuccio hecho fatto hecho fatto soñoliento assonnato soñoliento assonnato la carretera strada la carretera strada traffico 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 condutor autista condutor autista veicolo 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 pocos pochi pocos pochi soltar far cadere soltar far cadere fumar fumo fumar fumo mantener conservare mantener conservare mantener conservare mantener conservare conservare todo totale todo totale Todo Totale Todo Totale Completo Piano Completo Piano Completo Piano Completo Piano Dentista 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 Árbol Álbero Árbol Álbero Árbol Álbero Árbol Álbero Póster manifesto poster manifesto poster manifesto poster manifesto importar oir sentire oir sentire assessorar consigliare assessorar consigliare assessorar consigliare ausente assente ausente assente mantener conservare todo totale completo pieno dentista arbol albero poster manifesto poster manifesto importar importa importar importa oír sentire oír sentire assessorar consigliare assessorar consigliare ausente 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 Grazie a tutti.